954 votanti pari all'8,15% degli aventi diritto. Le elezioni per il rinnovo dei consigli di quartiere di Omenia, svoltesi ieri, con seggi aperti dalle 10 alle 20, hanno avuto un risultato più che positivo in termini numerici. Rispetto al 2014, l'ultima volta che si era votato, gli elettori sono raddoppiati. Logica dunque la soddisfazione che è stata espressa dall'amministrazione e che queste elezioni le ha volute fortemente. Bilancio sicuramente ottimo, la partecipazione c'è stata, le parole del vice sindaco reggente Milma Moscatiello e questo è un segnale di attenzione e voglia di dare il proprio contributo da parte della cittadinanza. Non possiamo che ringraziare dunque tutte le persone che si sono candidate, il personale degli uffici del comune che ha lavorato per queste elezioni e anche gli scrutatori volontari che hanno dedicato il loro tempo, ha concluso la Moscatiello. Questi i risultati con i nuovi consiglieri. Ad Agrano hanno votato 80 persone e sono stati eletti Margherita Bertolè, Giulio Bezzoli, Ioris Freschini, Marco Morganti e Mauro Rutto. Ben 161 gli elettori a Bagnella del nuovo consiglio di quartiere fanno parte Giuliana Dossi, Roberta Venturini, Valentino Manzotti, Laura Anchieri e Giuseppe Tiani. A Borca, in 115, al seggio, presso la sede dell'Associazione San Gottardo, eletti Valerio Arbonio, Valentina Iani Bontempi, Roberto Fortis, Gianni Marco Martinoli ed Andrea Scaffì di Lallaro. Per quanto riguarda a Verta Brughiere, i 94 elettori hanno scelto per il consiglio Silvia Abino, Claudia Cappelli, Dario Cerutti, Massimo Combi e Katia Fornara. Tanti a votare anche a Cireggio, 167, eletti Lino Caldi, Luciano Nazzaroli, Paola Nicolazzini, Elio Perletti e Francesco Romano. Per Crusinallo, questa è la composizione del nuovo consiglio, che, come per Omegna Centro, è di sette componenti. Rosita Carlo Magno, Giacomo De Marchi, Paolo Larnè, Alessandro Marchini, Federica Oldrati, Adele Paganini ed Angelo Poletti. Per Omegna Centro, dove hanno votato in 195, ci saranno invece Alessandra Cuoretti, Sergio Galli, Luciano Giroldini, Andrea Martinoli, Renata Pasini, Federica Pozzi e Giulio Sicilia.